permission to be alone. Siamo arrivate. Mi fai schifo? Mamma un cazzo. Quella è casa mia. Mia, chiaro? Beh, potevi pensarci prima che la vendessimo, no? Ho cambiato idea. Sì, l'ho notato. Ti conosco, Giulia. Ho capito il tuo giochino. Adesso che la vecchia si è rincoglionita, io, fuori dalle palle. Non qui, fuori. Vado andare a casa. Fuori, buttala, spegnila. Ma cosa fai? Ma sei pazza? D'accordo. Non sarà mai, mamma mia. Puzza! Sembrava... No. Non mi dire che era una canna. Cosa? Era una canna. Magari una canna. No, guarda, era tabacco. Devo risparmiare, costa meno. Ah, vuoi risparmiare? Perché non smetti di fumare? Io da un anno che non fumo più e ci ho guadagnato tutto in salute. Dai, per favore, adesso diamoci una mossa. Allora? Giulia. Che c'è? Mi odi così tanto? Ma non ti odio. Ah, no, infatti. La tua indifferenza, peggio. Ieri è stato il mio compleanno, sai? No, non lo sai. Ero così contenta. Si è ricordata, incredibile. No. Mi chiamavi solo per sbattermi fuori casa. Ma ieri non era il tuo compleanno, mamma. Ma che ne sai? Ma compiamo gli anni lo stesso giorno. Una volta mi eri così affezionata. Mi davi una mano a preparare da mangiare. Sistemavamo la casa insieme. Ti piaceva tanto apparecchiare la tavola, te lo ricordi? Sì, mi ricordo. Facevo tutto io, tu te ne stavi tutto il giorno sbronza a russare sul divano. Me lo ricordo. No, dai, spegnila, per favore. Voglio andare a casa. Ma se l'abbiamo venduta! Cosa? Casa mia? Casa mia hai venduto? Dai, non ricominciare. Ma come hai potuto? Perché non me l'hai detto? Mamma! Mamma, un cazzo! Mi fai schifo, mi fai. Ho sbagliato proprio tutto, vero? Vuoi sapere la verità? Sì! Ho passato tutta la vita a pregare di essere una madre migliore. E quando soltanto mi accorgevo di assomigliarti anche per poco, mi fermavo presa dal panico e mi chiedevo: ok, che cosa sto sbagliando? Mamma, ascoltami. Ascoltami. È la cosa migliore. Sei stata una settimana senza luce. Ti stavano pure per togliere il gas, ma cosa avrei potuto fare? Beh, farmi stare da te. Hai una villa, siete solo in due. E poi sono anni che non vedo la mia nipotina, Marta. Federica. Mi spiace se non sono stata una madre perfetta, davvero. Ero infelice. Come si fa a essere una buona madre quando si è infelice? Si può. Thank you.
Mamma, ci stanno aspettando, andiamo. Guarda. Hai ragione, sai. Compiamo gli anni lo stesso giorno. Ti prendo la valigia. Aspetta, aspetta. Era il nostro compleanno quando tuo padre se n'è andato. Ero distrutta. Continuavo a piangere. È tardi, mamma. Avevi solo 9 anni, ma eri già in gamba, sai. Pensavi che piangessi perché mi ero scordata del tuo compleanno. Ti ricordi cosa mi hai detto? No. Che non era la fine del mondo. Che mi davi una possibilità per rimediare, per farmi perdonare. Perché tutti hanno diritto a una seconda possibilità. Ti prego, Giulia. Ti prego, Giulia, voglio quella seconda possibilità. Io voglio dimostrarti che... Mamma, me lo dimostrerai. Me lo dimostrerai, ma qui sono dei professionisti. Tu sei malata, te ne rendi conto? Sì, sì. Sì. Ma io... voglio vivere insieme a te, voglio vivere insieme a Marta. Federica. Federica, Federica. Non lo so. È una follia. Sì. Dammi una sigaretta, dai. Dammi una sigaretta.